E quanta gente ci sta? Tornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora ancora nessuno sa chi è l'autore del gravissimo gesto criminale che poteva anche sfociare in qualcosa di molto peggio, che ha coinvolto il giornalista di Report Sigfrido Ranucci. In primis lo stesso Ranucci, che ha consegnato alle autorità inquirenti, come ha spiegato lui stesso, un plico di variegate minacce provenienti negli anni da variegati soggetti. Quindi nessuno ha ancora uno straccio di certezza, tranne l'onnisciente, il maestro, il riveritissimo Roberto Saviano, che poi ha sempre la stessa certezza, cioè è colpa della destra. Sì, non, come dire, non risulta fosse alterato quando ha esposto da pochi minuti questa sua tesi sui social, ma sostanzialmente la linea di Saviano è che è colpa di quella cortigiana della Meloni, come direbbe Landini, o di quella bastarda della Meloni, come ha detto Saviano notoriamente, o di quel bastardo di Salvini, come sempre dal linguaggio savianesco, insomma della destra di governo e anche della destra editoriale. Sentiamo il Saviano pensiero, diciamo, per usare un'espressione che indica eccesso di ottimismo, chiaramente. Quello che è accaduto stanotte a Sigfrido Ranucci non riguarda solo lui, ma il clima che stiamo accettando. Questa è forse l'unica cosa vera che ha detto Saviano, che si accorge di fronte a un atto gravissimo per cui viene ribadita per la millesima volta la solidarietà nostra a Ranucci, scopre che c'è un clima pessimo, diciamo, nel paese, più in generale nelle società europee occidentali. Benvenuto, verrebbe da dire, ma poi la prosecuzione è all'insegna del ragionamento dadaista. L'attentato a Sigfrido Ranucci non nasce oggi. È il frutto di anni di delegittimazione, di campagne mediatiche costruite per isolare, infangare, distruggere civilmente chi osa indagare il potere. Ora, ribadita la gravità inaudita dell'accaduto, Ranucci, molto francamente, non risulta qualcuno di delegittimato, isolato, emarginato, ha condotto per tantissimi anni sulla RAI, sulla TV di Stato, dove ha mostrato le sue inchieste, diciamo sempre legittimamente orientate, lo diciamo noi che anche noi abbiamo uno sguardo orientato e lo rivendichiamo, anche se lo articoliamo diversamente da Ranucci, che, come dire, spesso ha fatto giornalismo militante contro l'avversario ideologico. In prima serata sulla TV di Stato è presente nel dibattito dei giornaloni, è ascoltato, è invitato alle presentazioni, è uno dei riferimenti, diciamo, del giornalismo progressista del paese, e va benissimo così, è giusto che lo sia, ma non può essere dipinto come qualcuno che era emarginato dal sistema mediatico intellettuale. No, non era così fattualmente. Dice poi Saviano: quando non si discute più delle idee ma si attacca alla persona, quando il dibattito pubblico diventa un linciaggio social permanente, la democrazia non è in pericolo, è già stata violata. È assolutamente vero. Immaginiamo che sia una, diciamo, un po' fuori tempo massimo, ma apprezzabile autocritica. Quando non si discute più delle idee, ma si attacca alla persona, detto da colui, per stare appunto agli esempi più clamorosi, che ha dato della bastarda alla Presidente del Consiglio, del bastardo al Vice Premier e Ministro delle Infrastrutture Salvini, che ha detto che la fine di Musk e Trump sarà una caduta violenta, il loro epilogo politico sarà nel sangue, ha detto recentemente Saviano dei suoi avversari politici, quindi prendiamo questa uscita come una lodevole autocritica anzitutto. E dopodiché come dire, non resiste, lo deve dire espressamente, deve portare fino in fondo il ridicolo, se non stessimo parlando di scenari drammatici. Quando insiste che quello che è accaduto a Ranucci è partorito con una lunga gestazione di delegittimazione e isolamento, che ha visto solo lui, tutto questo ci dice l'autore di Gomorra, insomma uno dei coautori, visto che ha una condanna definitiva per plagio, ma comunque
Questo riguarda il governo di estrema destra. Cioè riguarda il governo quello che è accaduto a Ranucci, quindi evidentemente ha delle informazioni che non ha nemmeno Ranucci, se si permette di tirare in ballo il governo su una cosa così grave, ma mi sto animando troppo, mi rendo conto, sto commettendo il solito errore, sto prendendo sul serio Roberto Saviano e mi scuso con tutti voi. Grazie a tutti, a presto. Tra un manifesto e lo specchio